Se sono favorevole al contrario, io sono contrarissimo. Non è che ho fatto la domanda, se l'hai fatta da solo. No, me la fa, mi do anche la risposta. Per quella se la devi dare da solo. Che ti faccio la domanda è carino, in verità. No, ma, e dico anche il perché sarebbe riduttivo dire che è una contraria. Vede, su una situazione del genere, dove da anni noi abbiamo subito questo fenomeno dell'immigrazione clandestina, senza controlli, dove è stato fatto di tutto di più, libertà a tutti di fare quello che volevano in Italia, no? La completa assenza dello Stato negli anni del centro-sinistra, il tentativo oggi di ridimensionare questi fatti usando anche l'esercito. Non può essere accolta favorevolmente né da chi vive tutti i giorni in mezzo alla gente questo problema, perché questo è un problema che i politici, soprattutto i deputati e i senatori, dovrebbero scendere in mezzo alla gente e capire cosa pensa la gente, no? E non può essere accolto in maniera favorevole. O prima si ristabiliscono le regole e quindi si creano le condizioni di civiltà minima, no? Dove chi sbaglia paga, dove chi delinque va in galera e torna a casa sua, e poi si potrebbe anche discutere. Ma in questa situazione, dove tra un anno o tra 6 mesi sono costretti a rimettere fuori altri 600-700 mila delinquenti dalle carceri perché non ci stanno neanche più in carcere, no? E quindi il 90% sono extracomunitari che verranno rimessi in libertà e avremo ancora dei problemi sul territorio. Aprire alla cittadinanza è una follia. I politici prima devono risolvere i problemi e poi fare le proposte per l'integrazione. Oggi noi abbiamo ridotto l'Italia a un territorio privo di controllo, privo di ogni qualsiasi convivenza civile tra le varie etnie. Non dimentichiamoci, no, che questi quando arrivano come a Padova occupano quartieri interi e escludono i residenti da tutto, cioè poi spaccio di droga, poi delinquenza, poi sfruttamento della prostituzione, no? E gli italiani scappano, vanno via, no? E quindi bisogna ristabilire assolutamente le nuove regole civili. In Italia si viene per lavorare e quando questo è a posto allora cominciamo a discutere di cittadinanza, cominciamo a discutere, no, di diritti, perché prima vengono i doveri, no? E poi vengono i diritti quando si va in casa d'altri. Se io vengo a casa tua ho il dovere di comportarmi bene, se vengo a casa tua devo chiedere permesso, devo rispettarti, poi forse avrò il diritto di chiederti qualcos'altro, però prima essenzialmente il dovere. O ritorniamo ai diritti e ai doveri, no? Come base fondamentale di integrazione e convivenza, oppure è un'assurdità, è una follia, è lanciare un sasso in uno stagno, no? Pensando di avere un effetto utile, un dibattito utile, invece si fa solo confusione, no? E si rimette in moto un meccanismo di rivalsa nella gente, di ostrazionismo della gente, perché quella legge là, no, che è stata proposta da un ex deputato di Alleanza Nazionale è una follia. Bisogna interpellarla la gente, bisogna viverci con la gente. Non è possibile. Fatta sotto dittatura, chiariamoci come si chiama, un Fignano di ferro. È un Fignano di ferro. Sì, ma non me ne frega niente, è un Finiano di ferro. Non l'ha fatta di sua sponte che la mattina si è svegliato. Sì, ma ho capito. Mi sembra anzi però faccia parte cosa si chiama fare futuro? Non lo so, però... Come si chiama la fondazione sì, di fare futuro. Granata è uno di fare futuro. Ma così non si fa futuro, così si affossa anche il futuro.